Era settembre quando un dì partisti, in mente solo note di preghiere. Come una nube spersa dentro il cielo, tu andavi tra svolazzi di farfalle. L'arcobaleno, sorto da lontano, disegnava un arazzo colorato e di sale sapevano i pensieri nell'aria colma solo di rimpianti. Partivi per un lido assai lontano, dove la terra è priva di profumo, dove la pioggia, il sol con un carezza, ma grida il suo furore e la sua rabbia. Moriva tra le mani un dolce sogno che a goccia a goccia ti scavava dentro. Lo sguardo sperso lungo l'orizzonte gelava in me presagi accattivanti. E sono sola adesso, tra stracci di ricordi e di emozioni. Mi resta di quel giorno un gran silenzio rubato dolcemente alle tue labbra mute. Il sangue del tramonto mi accompagna, e la parola muore contro il vento. La luna mi riporta indietro i sogni legati con lo spago dell'attesa. Tu, vita che cancelli ogni speranza su palpebre socchiuse dal destino, rendimi dunque i miei sorvisi schietti degli anni persi dietro le chimere. Insanguinati i giorni sono trascorsi tra lacrime e progetti ancor non doni. Ma forte dentro me resta ricordo di mani strette all'ultimo saluto. Un pianto malrepresso e una carezza brillano ancora al lume della luna.